tempi record per la realizzazione della nuova mensa scolastica dell'Istituto Comprensivo Rodari di Rossano Veneto. I lavori avviati a giugno sono durati 2 mesi e mezzo e oggi il sindaco della città, Morina Martini, ha inaugurato i nuovi locali alla presenza dell'assessore all'istruzione della Regione Veneto, Elena Donnazzan. Un risultato importante quello dell'amministrazione comunale che, come ha spiegato il primo cittadino, mette al primo posto degli interventi fatti da fare successivamente le richieste dei cittadini, ed una mensa scolastica all'interno della scuola era uno degli obiettivi. Ha lottato parecchio per avere questa mensa? No, devo dire la verità che la mia maggioranza mi ha sempre seguita, la mia maggioranza è un po' preoccupata perché il loro sindaco ha già in mente le altre opere da fare, quindi nel momento in cui ne comincia una, noi procediamo con la progettazione di altre. Un grande lavoro che ha visto coinvolti ingegneri, architetti e arredatori, come ha puntualizzato la Martini, tutte ditte del luogo, quindi lavori affidati ad aziende della zona che hanno lavorato rispettando il cronoprogramma. I locali restituiti il 1° settembre, poi le prove tecniche di funzionamento, adesso si comincerà lunedì mattina. Costo finale dell'opera è stato di 395.000 euro. Io penso che in Italia si può fare, come no, si può fare, basta avere le idee chiare, essere precisi, avere un programma in testa e farlo rispettare. Quindi grazie alla mia maggioranza e ai miei assessori tutti e grazie ai miei uffici comunali che quando c'è da lavorare non si tirano indietro.